WEEEEEEE, SÈE, WAHOO, YEEE Bagnetto, bagnetto, bagnetto per il mio animaletto Ciao piccio, siamo tornati su ARK e siamo con il nostro Fidale... Fidele, non so più parlare, io me ne vado di là, ciao ciao You suck Siamo col nostro compagno, allora per questo gameplay userò quelli che si chiamano i trucchi Qua deve esserci un effetto serio sulla voce, non so perché non è partito, ma spero riprovo Perfetto C'ho lo squalo Oh merda, sono un po', vabbè ce la facciamo, ce la facciamo Zizzo, zuzzo, pazzarello, megalodonte, secondo ce la fa, ce la fa, ce la fa È morto Usciamo dall'acqua, zizzo, zuzzo, pazzarello, quarto, megalodonte Posso volare, sì, sì, mi sento come Icaro che si è avvicinato troppo al sole Dov'è il sole? Dov'è il sole? Sto per fare un po' in notte I will show you the world Un brontosauro, picchiata, picchiata C'è il parecadute, c'è il parecadute, dov'è? Il parecadute, no, il parecadute, dov'è il parecadute? Ho stato il parecadute, ho stato il parecadute, ho stato il parecadute, ho stato il parecadute Sto cavalcando un fottuto brontosauro Vai zizzo, zuzzo, pazzarello, quinto, sesto, settimo, non mi ricordo più il nome, triceratopos Lasci in pace il mio triceratopo, mori, stronzo Vieni qua, quanti si, quanti, no, loro no, loro no, merda, merda Morite, morite No, è morto Scappa, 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 scappa Via, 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 via Non so quanto evitavo, non so quanto, sono giocato senza HUD, non so quanto Aiuto Gli ossiminati sono velocissimi Oh cazzo non li ossiminati Un dodo salvami Tito Salvami Tito di merda Salvami Tito di merda Dov'è ma ti spacco il cu Ah ma un colpo voleva Era mezzo morto Bastava un colpo Dov'è tu Tito caro Adesso ci penso io Allora per i prossimi gameplay di Ark Faccio una cosa Io faccio questo video Molto random Molto Sto parlando Non mi passare davanti Che c'è la video Ah antepatico Se vuoi vedere altri gameplay di Ark Mi scrivi qua sotto Quello che vuoi che io faccia Ovvero posso essere anche cose stupide Assurde Vuoi vedere l'estinzione del dildo Del dodo Del dodi Del dildo Di sto tartaruga No perché mi spacca il culo Spostati che ho paura Levati Ecco mi scrivi tu cosa vuoi vedere Oppure se vuoi semplicemente Altri funny moments Random Stupidi Ignoranti Senza senso Non senso Tutti pieni di esplosioni Boom ci mettiamo anche Vin Diesel Dimi tu cosa vuoi vedere su Ark Perché io sinceramente non lo so E ricorda che dipende solo da te E da questo video Se ci saranno altri gameplay di Ark Magari posso fare anche una lista Dei commenti che ricevo Così nei gameplay poi spunto Quelli che ho fatto E non penso che il mio italiano Sia stato molto sbagliato Ma penso che tu abbia capito Spero che tu abbia capito Detto questo Ci vediamo al prossimo Ciao ciao